La borsa di Milano chiude in calo in linea con le consorelle europee sulla scia di Wall Street che partita a lieve rialzo prosegue poco sotto la parità. I principali indici americani restano a livelli di poco inferiori ai massimi storici senza trovare ulteriore spinta nei dati macroeconomici USA del pomeriggio, complessivamente deludenti, in particolare la produzione industriale di aprile che è risultata ampiamente inferiore alle previsioni. A Milano l'indice guida Futsimib cede lo 0,3% e l'indice generale All Share perde altrettanto. Gli scambi sono ancora elevati per 4 miliardi di euro di controvalore come alla vigilia. Acquisti su Autogrill che guadagna oltre il 3%. In calo MPS i petroliferi, in particolare Saipem, Tenaris e Deni sulla scia del calo dei prezzi del greggio. In rosso anche le borse europee, in particolare Francoforte con il DAX che cede l'1%.